Per fortuna erano dalla nostra parte, di solito. Pronti a sparare? Tre, uno, quattro, due, tre. Ricarica! Fuoco! Ci siamo, ragazzi. È stato un onore combattere con voi. Arte Ducks! Arte di me! Hai una fortuna sbacciata, Downsend. Lo pensi davvero? Tutto quello che abbiamo sono ordini alla cieca. È il caso. Secondo voi chi colpirà per primo? Tappati quella bocca, McManus. Agli ordini, signore. Edward smetti in moto. C'è una perdita di campo. Andrà! Smesso! Dai, non esagerare. Ti prego. Avanti. Andiamo. Smettilo, Bess. Smettilo, Bess. Smettilo. Basta! Sare! Ha smesso. Che facciamo? Restiamo qui! A cazzo. C'è troppa nebbia. Non si riesce a vedere a più di venti metri. Forza, stiamo avanzando. Edward squido io. Scendi e controlla avanti. Non fare l'eroe. Fai il tuo lavoro. Vediamo di non farci ammazzare. Va bene, Edwards? Se finirai nei guai, saremo subito al tuo fianco. Non fare l'eroe. Non fare l'eroe. Non fare l'eroe. Fai ilo. Fai ili deccolo. E t'i vi keine Anblaboutsleche! Noi Edouard, ecco ti ragazzo, pilota sei proprio un mago. Non sembra di stare in guerra. Stai indietro, sfondo la barriera. Non vedo nulla, Edouard. Vai in avanscoperta e in strada. Non allontanarti. Non vedo nulla, non vedo nulla, non vedo nulla, non vedo nulla. Anden oreno. Non vedo nulla, non vedo nulla, non vedo nulla, non vedo nulla, non vedo nulla. L'hollite! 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 Mi ha fatto un'angriffso! Stai a te, tu tue B. Stai a te! L'hollite! Ficcata! Edwars, sono proprio felice che tu sia dalla nostra parte. Tu fai attenzione, qui ci pensiamo noi. Non vedo nulla, Edwars. Vai in avanscoperta e facci strada. Non allontanarti troppo. Non vedo nulla, Edwars. Non vedo nulla, Edwars. Non vedo nulla, Edwars. Non vedo nulla, Edwars. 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 ora che vuoi farlo. Ha bisogno di riparazioni. Forza con le riparazioni. Possiamo andare? Così può andare. Secondo la mappa presto lasceremo questi dannati boschi. Dobbiamo attraversare questo ponte e poi non mancherà. I tedeschi, attacchiamoli! Devi darvi una morta, Edward! Colpisco! Via, via! Come on! Come on! Come on! Come on! No Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.